silenzioso. Pepe? Un gatto! No, c'è di nuovo quel gatto! Mamma mia! No, non si può vivere con questo gatto nel telefono? No. Buongiorno, buon sabato. Quest'oggi sono a camminare da sola e vado a San Vito perché devo andare in farmacia. Comunque col Borca non tengono quello che mi serve, quindi vado fino a San Vito. E queste stories non rientreranno nel weekly G Stories perché è già troppo lungo e quindi è già 15 minuti o di più. Quindi no, non lo faccio rientrare, non le faccio rientrare. Oggi con me ho un nuovo aggeggino tecnologico preso da Wish, però ho guardato tutte le recensioni prima di comprarne uno, ed è un orologio di quelli che segnano il battito cardiaco, segnano i passi, segnano le cose. Questo non è un effetto, questo è nel cielo veramente. Wow! Insomma, sto arcobaleno con il cielo quasi sereno non mi convince. Comunque, l'orologio è questo, è simile al Fitbit, solo che costa molto meno. Fitbit con funzione cardiaca costa sui 160 qualcosa. Quindi quando vi farò il video Wish vi lascerò il link al prodotto e nel frattempo io lo testo, però già da quello che vedo funziona, dalle recensioni anche, quindi sembra affidabile, ecco, più dell'iPhone. Comunque sono arrivata a Dogana Vecchia anche oggi e quindi torno indietro. L'orologio mi ha vibrato perché ho impostato i 10.000 passi al giorno e ha vibrato quando sono arrivata a Dogana Vecchia. Sto già tornando indietro, mi ero già avviata, avevo fatto una stories, poi l'ho cancellata e quindi vabbè. E niente, l'orologio ha vibrato ai 10.000 passi, proprio lì erano 10.000 passi. Praticamente si può impostare su tot passi al giorno, quindi tu quando li hai fatti lui vibra, ti segnala guarda che tu hai fatto i tuoi passi, e potete segnare anche 5.000, 3.000 passi, non è per forza obbligatorio 10.000, però non so a chi dar ragione per il chilometraggio, ovvero all'orologio, al telefono o che cos'altro ho? All'applicazione dell'orologio che segna un altro chilometraggio ancora. Stavo dicendo, non so a chi dar ragione, secondo me per i chilometri è più affidabile l'iPhone in quanto ha internet, comunque il GPS. Il coso qui è più affidabile per i passi e quindi non so. Comunque quello lì che è passato correndo di fianco a me mi ha fatto prendere paura sia adesso sia prima che è passato in dentro, perché ti arriva di fianco che neanche te ne accorgi, poi con la musica ancora meno te ne accorgi. Cioè, vorrei rendervi partecipi, in 1 ora e mezza io sono arrivata a Dogana da casa. Ma cosa sono, un missile? 1 ora e mezza? Beh, circa, dai, ci siamo, sì. Più o meno è giusto. Forse un po' meno rispetto al previsto. In quelli Borca stanno preparando il tendone dove fanno le feste. Yeah. Allora, procediamo. 10.56. Vabbè, il battito di adesso non ci interessa. 20.157 passi, 12 km e 99, insomma. Volevo finire di farvi vedere, siamo arrivati. Allora, torniamo indietro, devo metterlo a caricare. Ok, 747 sono le calorie, 188 sono i minuti che ho camminato e basta. Questo è qua. Sono arrivata a Cortina e adesso vado a prendere i risultati dei raggi. E sta uscendo il sole anche qua, però dove voglio andare io a camminare sta piovendo, sta diluviando, cioè è poco più dentro, Vabbè, dettagli di quest'oggi. E c'è anche Nicole, chissà il Make Up 01 qua a Cortina, chissà. Vabbè, io non giro per beccarla, so ben dov'è la casa, però non vado. Niente, dai che scendo dalla macchina, ho messo l'auto abbronzante. Infatti sono un po' più colorata. Sono più colorata, però io lo vedo un po' arancione. Forse voi non lo notate, però è un po' arancione, quindi io consiglio la colorazione più scura. La media o quella scura addirittura, perché questa qui chiara ti fa diventare arancione. E ho trovato una farmacia online ieri sera che stavo cercando, dove vendono anche medicine, quindi devo prendere la tachipirina, cose così. E ho trovato anche l'auto abbronzante e costa 9 euro in meno rispetto al Carlita Shop.
Ok, spero ci stiate lì. C'era anche la polizia che si beveva il caffè alle macchinette. Oh, ma si sono piazzati lì davanti, mica a spostarsi. Fortuna che ce n'era un'altra. Che gente anche quelli. Vabbè. La situazione del momento è questa, però ho visto che anche in fondo c'è un po' di curva lombare, ma leggerissima, infatti non hanno scritto niente. Questa è la mia scoliosi, il collo anche mezzo storto, i denti e l'apparecchio. Ok, io parto per la mia passeggiatina, non posso stare tanto. Comunque sono in località Capoverde. Qui si viene a prendere il sole, bagnarsi un po' le gambe nell'acqua che è ghiacciata. Qui è bello perché ogni albero ha il suo nome, cioè è scritto, c'è il palo con scritto il nome e questo è l'arice. E io, come al mio solito, mi sono vestita troppo. No, c'è l'aria ghiacciata qua, però ho già caldo perché ho il pile della sciarpa. Ma non torno indietro. Qua sopra passa la strada, la statale, là sopra, e arriva al passo Cimmabanche. Tutta la mia buona volontà, ma qui c'è ancora la neve. Dai, no! Per fortuna è solo poca. C'erano 3 tizi che stavano facendo vestiti strabene da montagna, proprio seri. Stavano facendo volare il drone e dal telecomando penso sia stato il DJI Mavic. Ah, il mio drone. E neve? No, qua non c'è ancora neve. No, ma no, giusto un po'. Che brutto. Vi devo fare il video così perché non ho più batteria e non prende il telefono. Sono alla cascata di Fannes e wow, veramente. Non avevo intenzione di venire qua, però ci sono arrivata. Praticamente c'è un sentiero, se lo vedete, penso si vada legati. Ecco, la via c'è gente, guardate. Ah sì, si legano e si preparano per andare verso la cascata, cioè dietro la cascata. E poi lì ce n'è un altro, anche lì bisogna legarsi ovviamente perché si arriva giù in fondo dove c'è il ponte, si passa e si può salire di qua praticamente. Qui ci sono tutti gli scalini fatti così, si può sia scendere che salire. Ok, vado alla macchina perché ho il telefono scarico, quindi vado verso casa perché è veramente scarico del tutto.
Ah, che bello, ci voleva. Ma lì c'è un gatto stanco che prende il sole, che è un po' nervoso. Pepe, cosa fai lì? Vuoi la pappa? Pappa? Dov'è la pappa? È qui? Pepe? Pepe? La pappa? Ah sì? Dov'è? E il pacchettino che era per me, di Antonella, conteneva questi due. Sono dei centrini questi. Ma guardate che belli! Cioè, io faccio le scorte di gatti praticamente. E provengono dalla merceria Zampe Abili di Mogliano Veneto, Treviso. Belli. Non so dove metterli, Antonella, se guardi le storie, non lo so. Devo trovare un posto. Sappiate che io per oggi avevo in programma di far uscire un video alle ore 14, ma mi sono dimenticata e quindi il video non è andato online. Quindi lo metterò per stasera. Dai, stasera ore 21 sul mio canale, nuovo video spesa Lidl. Cioè in realtà questo è del 24, però la prossima settimana uscirà quello più recente, promesso. Ho solo 2 parole. Che schifo. Buon 1° maggio! E io cammino! Franz lavora anche oggi, quindi ogni giorno di festa lavora. A meno che non sia domenica. Quindi non faremo niente oggi. Mi sto circa congelando le orecchie. Qui sono già tutta ghiacciata. C'ho il mento congelato, non sento più niente. Questo che non è freddissimo, però è freddo. Di più di ieri. Ho appena visto uno scoiattolo. Che carino! Volevo riprenderlo, ma ora che prendevo il telefono. Bellissimo! Ah, che bello vedere gli animali. Ah, carino! Comunque sono a buon punto della camminata. Sto tornando a casa, lì c'è il Pio X. E niente, non ho fatto le unghie ieri sera. No, perché alla fine ho fatto la doccia tardi e non sono riuscita. Ehi, Celestino! Celestino, la palla! Prendila! No, Celestino! Celestino? Ecco. Gastone, questo dorme sempre in piedi. Finché non me ne vado da qui, lui dorme in piedi, poi si butta giù. Sto coprendo la ferita perché potrebbe dare fastidio a qualcuno. Gastone? Buongiorno, visto che mi avete detto che mi sta bene questo, metto questo, però tanto tra un po' sono sicura che sarà tutto sull'apparecchio, sulla parte sopra dell'apparecchio, non sotto. Comunque sto per andare via. Outfit of the day, ciabattine. Questi pantaloni che sono antichissimi, sono dei cinesi, hanno almeno 10 anni. Maglia di Lidl e basta. Solite cose. Comunque volevo farvi vedere che alla fine ho messo i centrini, uno qua e uno di qua. Spero che Pepe non vada su a dormire, ma già lo becco lì a dormire. Vabbè, comunque li ho messi qua. E ieri sera ho messo le unghiette finte. Chiaro, no? Queste sono quelle di Vini, anche Winnie, scusate. Mi viene da dire alla tedesca, Vini. No, Winnie. E l'avevo prese dai cinesi. Oggi si va di schifezze, McDonald's. Ditemi che anche voi fate i pezzettini così con i nuggets, perché credo di essere pazza io. Buongiorno a tutti, piove. Piove, ma contro ogni aspettativa sono uscita lo stesso. Non è da me uscire con la pioggia e l'ombrello, però erano già 2 giorni che non camminavo. E perché non cammino quando piove? Perché mi si bagnano tutti i pantaloni. Cioè, o non sono io capace di camminare, ma ho tutti i pantaloni bagnati. Dal ginocchio in giù. Boh, forse sono io. Vabbè. Polline! No, non c'è polline in giro. No, non abbiamo allergia. Polline! Ho dovuto fare fuoco perché c'è tanta umidità. Comunque oggi alla fine ho buttato tutto a lavare, ero bagnatissima e mai più camminare con la pioggia.
No, ve lo dico, piuttosto cercherò di allenarmi in casa, ma con la pioggia basta. E quasi oggi rinnovo il colore dei capelli. Dovrei lavare i piatti, non ho voglia. Oggi è proprio una giornata di quelle, non ho voglia di fare niente. Mi butterei sul letto e dormirei. Ecco. Buongiorno, oggi vado a camminare. Non dovrebbe piovere stamattina, non dovrebbe fare come ieri. E devo andare a San Vito perché devo andare a prendere la macchina, quella che teniamo in garage, perché Franz stamattina ha usato la mia. Cioè mi ha svegliata, non so che ora erano, poi io non so a che ora mi sono riaddormentata, ma ci sono stata una vita. Mi ha svegliata, posso usare la tua macchina, la mia non si accende. Oh, è là. Niente, faccio colazione. Anche oggi passeggiata ma con l'ombrello sotto braccio perché il tempo è brutto, ogni tanto c'è qualche goccia. Io spero di riuscire ad arrivare a San Vito così vado a prendere la macchina, ma senza prendermi la pioggia come ieri. Ho ancora le unghie attaccate, oggi ho messo questo anellino qua che avevo preso da Wish e poi di qua invece ho messo questo. Ecco, solo a me durano così tanto le unghie finte attaccate con l'adesivo, neanche con la colla.